buono l'allineamento e anche il lancio. Alla chiusura, Lucky Luciano tenta di difendere i birilli, ma all'argo interviene proprio Mario Emidi, con allargo illecito. Scende, ha avuto problemi Lucky, e così illecito a chiedere strada. 13-8 il lancio, e illecito gradatamente supera Mario Emidi, che stiracchia un po' molto, e dopo 400 l'Evergreen Barone De Vincenzo al comando. 29-8, la corsa di Lucky Luciano finisce qui. Al largo viaggia Matteo Mabel nella scia Loredana, anticipato da Milkshake, a sua volta anticipato da Mario Emidi. 45-7, e Mario Emidi si presenta su illecito. Penultima curva, i due perfettamente apparigliati. Completamento del mezzo miglio, un minuto abbondante, e Mario Emidi sopravanza l'avversario e passa di forza e si trascina Fear of Joe. E Fear of Joe, con azione redditizia, appariglia il nuovo leader e sta già passando il Sauro di Bevilacqua. 15,6 il chilometro, e sullo slancio ne prende 1,5 di margine, che gli consente di affrontare in chiaro vantaggio la curva finale. Allunga e si distende questo Sauro d'eccezione, grande cuore questo Fear of Joe, un cuore di fuoco e di ferro. Viene via Forziere, un altro Evergreen. Fear of Joe in chiaro vantaggio, e mi sa sono accoppiate dei nonnini, anzi dei nonnetti, perché anche Forziere ha una certa età. Facile alla meta, terzo Mario Emidi, che ne ha passato un po' di tutti i colori. 2-1 e una virgola, 1-15-7, sempre preciso Biagio Bevilacqua, 5-95 in chiusura, usufruisce degli attacchi degli altri, agli altri, e lui alla finestra fa piazza pulita. A seconda questo Forziere, che sembra rinato, con l'ottimo Lucio Curato, e terzo, Mitic, Mario Emidi, che diciamo ha speso un po' molto.